I won't deny it, I'm a straight rider, you don't wanna fuck with me, got the police walking at me, but they can't do nothing to you, let's get ready to rumble! Yo, direttamente dal ghetto, GTA! Here comes the... Here comes the... Y'all don't really worry like... Boom! Boom! Here comes the... Y'all don't really worry like... Boom! Troie! Oh, un incidente! Questo mi sembra il momento più opportuno per instagrammare. No, no! Oh! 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 Boom! Boom! Questo mi sembra il più bel momento per un Vine! Questo è il più bel momento per instagrammare! Facciamoci le foto con i morti! Questo è la mia diretta mamma! Ehi tu! Guarda questa foto! Guarda! Ti piace? Guarda eh! Te la faccio vedere! Oh! Oh! Ehi! Ouh! Col ciccione morto! Cheese! Fai cheese! Non ti vedo che fai cheese! Ti ho stuprata e ti ho uccisa! Che cosa brutta da dire! Facciamo una foto! Facciamo una foto insieme dai! Che ci instagrammiamo! Oh! Non vuoi instagrammarti? Non vuoi instagrammarti puttana? Eh? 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 Eeeh! No scusami Eeeh! No! Eeeh! Ah! Da inviare alla mamma? Che succede? Anche voi siete venuti qua per lo stupro? Nel ghetto? L'arma più importante è rispetto per cui Ah cab! Stronzi! Eh? Sparatemi eh! Vaffanculo! Sono qui eh! Sono qui eh! Sono fermo dai! Sparatemi! Non vedo che mi beccate eh! Vieni? Vieni dai! Tronzo! Fottiti! Fottetevi figli di puttana! Anche a te! Vaffanculo anche a te! A te! Tutti! Vaffanculo a tutti! Vaffanculo a tutti! Vado di retro! Vaffanculo anche a vedere l'altra corsia! Vaffanculo macchine! Vaffanculo! No! No! Vaffanculo! Vaffanculo a te! Vaffanculo! Vaffanculo! Vaffanculo polizia! Vaffanculo! Oh cazzo! Ah merda sono morto! Oh boom! Boppia! Oh boom!